Canteremo un altro cantico che si intitola Nessuno è come Gesù. Si trova nella raccolta dove non l'abbiamo cantato molto. Alleluia, gloria a Dio. Benvenuti nella presenza del Signore. Dio è qua, Egli era qua prima di noi. Veramente dobbiamo avere un cuore veramente aperto per ringraziarlo della possibilità che ci dà veramente stamattina qua. Vorrei comunicarvi che la nostra guida, la profetessa, è ritornata dal monte. Veramente ringraziamo Dio veramente perché Egli è stato con lei. Che per lei vorrebbe immediatamente venire alla presenza di Dio, ma deve anche lei rispettare i tempi. Fratelli e sorelle, non si possono passare tutto questo tempo lungo, questo tempo lungo, queste settimane lunghe e appartarsi veramente senza toccare ciò che noi ci diamo per vivere sulla terra. Allora questi tempi li deve rispettare, che prende forza, si ristabilisce, e io penso, non vi do la data, ma presto in questi giorni lei sarà in mezzo a noi. Ringraziamo Dio per questo, veramente è una gioia per la nostra comunità, che veramente ci sono ancora delle guide che vanno al monte al fine veramente di vedere il miracolo di Dio nelle chiese e nel mondo. La parola di Dio stesso lo dice. Il mondo aspetta la manifestazione dei figli di Dio. Le chiese sono povere oggi. Le chiese solamente sono ricche di parole, di belle parole. Non che siamo meglio, ma dobbiamo veramente operare secondo la parola di Dio. Non basta attaccarsi alla fiducia dell'uomo, assolutamente, fratelli e sorelle. Quando si guida una comunità bisogna fare seriamente, dobbiamo essere veramente capaci di cercare la faccia di Dio. Non è che Dio non c'è. Chi non capisce può fare una parentesi, lo prende semplicemente come gli piace. Come ho detto sempre, tanti servi di Dio prendono la parte che gli accomoda per testimoniare. Ma io voglio sempre dirvi che quando un figlio si impegna incessantemente, in continuo verso il genitore, voi non direte che non si nota. O magari qualcuno viene a dirti no, ma è obbligato che tu fai questo qua per il tuo padre. Dillo di fare i fatti suoi. Se vuole imparare l'esempio buono, deve veramente essere presente.
Non è che il papà non ama l'altro figlio che non si vede, come il mondo lo fa, però gradisce ancora in più il figlio che gli sta vicino. Così è la Chiesa. Quando non si capisce, si prende sempre le scorciatoio per dire le belle parole, per presentarsi vestito bene, e noi ci dobbiamo allontanare dalla borghesia, fratelli e sorelle. Io lo devo sottolineare. Dobbiamo allontanare di questa falsa borghesia, tirarla fuori dalla Chiesa e servire veramente Dio. È questo. Perché nelle chiese non c'è la manifestazione. Se il Signore dice che noi imporremo le mani e guariremo, se il Signore dice che noi cacceremo i demoni, quando si parla di demoni in chiesa, si parla di Satana, non parlate, no, ma in questa chiesa si parla di Satana. Perché avete paura se avete Dio? È nella parola. La manifestazione dei figli di Dio è accostarsi di più, ritirarsi, andare al monte per Dio, per vedere veramente. Ma se tu non ti accosti a Dio, non ti tiri per Dio, come fai ad avere gli occhi spirituali? Come fai ad avere l'udito spirituale? Come fai a vedere? Capito? Siamo ciechi. Siamo in chiesa, ma siamo ciechi. Abbiamo la capacità di mettere la nostra fiducia davanti a ogni cosa. E il mondo ti vede veramente come tu veramente sei proprio quello che ci vuole. La carne. Che Dio ci liberi della carne e veramente ritirarsi veramente per servire Dio. L'uomo parla, l'uomo cerca di convincerti con le sue belle parole, cerca di fare un dialogo con te e veramente se ha la parola rischia anche di dominarsi con la sua parola pensando che questa è la mia verità. Intanto io ti ho dato le risposte giuste, questo è quello che sa fare il mondo. Ma se tu gli dici, va bene, tu sai tutte queste cose qua, vuole chiederti di digiunare una settimana senza mangiare e senza bere. No, ma io muoio. Sembra che non è nella parola di Dio. Sembra che è una cosa strana che sei andata a prendere per aggiungere. Nella parola di Dio non si può ottenere, non si può aggiungere. Sì, ma state attenti. Nello stesso momento non interpretate la parola come voi lo volete. Non fate delle dottrine che non esistono. È importante, non fate delle dottrine che non esistono. Io ho sempre detto, altrimenti voi risponderete davanti a Dio. Perché per causa vostra, tanti sono venuti in chiesa e si sono scoraggiati di voi. Tanti sono venuti in chiesa e si sono scoraggiati. Tanti sono venuti in chiesa perché a guardare l'uomo. No. Tanti sono venuti in chiesa perché no. Se tu non hai la rivelazione della parola, servire Dio, avere delle rivelazioni profonde, se tu non ce l'hai, vuol dire che tu guardi con gli occhi carnali, pensi con gli occhi carnali, ragioni con un ragionamento carnale. Non sei guidato dallo Spirito Santo, tu sei guidato dalla fiducia. Non dobbiamo essere guidati dalla fiducia. Quando ci ritiriamo al monte per Dio, ma non c'è bisogno che uno testimonia di veramente di come tu guidi la tua chiesa. Sì, perché tutto parla e si vede. Che Dio veramente ci aiuti veramente a prendere questo esempio veramente di ritirarci per Dio in un modo o l'altro. Nella parola, chi è che digiuna si ritira per il Signore mangiando legumi, facendo altre cose per Dio, o sacrificandosi su alcune cose, perché questo qua è personale tra l'uomo e Dio. Che Dio possa vedere la nostra guida, la profetessa Fatima, affinché lo ristabilisce e lo riporta a noi. Comunque è ritornata dal monte. Gloria a Dio. Un cantico, poi ci alziamo e chiediamo la presenza della guida dello Spirito Santo. Vorrei dare anche il benvenuto a coloro che ci seguono in diretta. Io dirò sempre, il culto lo facciamo insieme. Siamo un unico corpo, Gesù Cristo. Amen. Cantico Nessuno è come Gesù.
è come Gesù, nessuno è come Lui, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Lui, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Lui. Cammino, cammino, nessuno, girando, girando, nessuno, curando, curando. Nessuno è come Lui, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Lui, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Gesù, nessuno è come Lui. Cammino, nessuno, girando, nessuno, rulando, nessuno è come Lui. Cammino, nessuno, girando, nessuno, rulando, nessuno è come Lui. Diamo il nostro capo e ringraziamo il Signore, alleluia. E veramente presentiamo questo culto veramente davanti a Dio, alleluia. Chiede la presenza dello Spirito Santo. Alleluia, gloria a te. Benedetto tu sei, Signore. Ti vogliamo ringraziare stamattina, Signore, della tua presenza, Signore, della possibilità che ci dai di essere nella tua casa per innalzare il tuo nome, adorarti, servirti. Tu sei il nostro Dio. Oh Signore, non vogliamo nessun'altra cosa che te, Signore. Manifestati nelle nostre vite, Signore. Gloria, gloria a te. Santo tu sei, alleluia. Grazie, Signore. Grazie per la tua presenza, alleluia. Grazie per la presenza di ognuno di noi. Oh, come sei buono, Signore. Come sei buono, come sei fedele, alleluia. Grazie, alleluia. Santo, santo, santo sei. Grazie, grazie Gesù, alleluia. Grazie Gesù. Signore, stamattina ci vogliamo con un cuore, Signore, veramente cuori uniti, Signore, insieme, unanime, Signore, per dirti veramente che noi ti amiamo e vieni a parlare alle nostre vite, ai nostri cuori, alleluia. Signore, tu conosci ognuno di noi, tu ci conosci, Signore, siamo una luce ai tuoi occhi. Oh Signore, tu investiga in profondità dei nostri cuori, Signore. Nessuno può ingannarti, Signore, ma tu hai sempre lasciato la porta aperta a ognuno di noi, di ravvederci, di non guardare il mondo, di non guardare l'uomo, ma di guardare te. Grazie stamattina, veramente, Signore, dell'amore che hai per noi. Grazie per ogni cosa che farai per noi durante questo culto, anche durante questo giorno. Ed ora apriamo questo culto nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, glorificato e benedetto in eterno. Amen. Un cantico di apertura. Gloria a Dio. Accomodatevi. Dio è meraviglioso, alleluia. Gloria, gloria al suo nome. Fratelli e sorelle, noi siamo qui per caso. Non è che siamo qui seduti per caso. O magari noi siamo seduti qua perché vogliamo incontrarci per vederci. Amen, è importante vederci, stare insieme, veramente a dimostrare il vero amore. È quello che Dio chiede in noi. Ma in realtà la nostra presenza individualmente non è questo. La nostra presenza è per obbedire a Dio, come Egli ha detto: radunatevi, venite nella mia casa per adorarmi. Noi sappiamo che Dio ci ha dato una dimora, ognuno nella sua casa, ma non è che Dio non è nella nostra casa. Dio è con noi dovunque siamo. Lui ha stabilito un luogo, quel luogo è la sua chiesa, che dobbiamo venire radunarsi nella sua chiesa insieme, di alzare unanime veramente una lode a Lui. È per quello che è importante non saltare le riunioni in chiesa. È importante chi può, chi è impedito non c'è nessun problema, ma chi può
deve venire veramente a prendere la sua benedizione, deve venire a obbedire alla parola di Dio. Questo qua è molto importante. Non prendiamo le cose veramente alla leggera come piace a noi. Dio ha sempre una parola per dirci. Non è che quando siamo a casa non facciamo, ma quando siamo a casa è diverso. Quando sei in chiesa è serio. È vero che in chiesa ci sono che chi vengono in chiesa veramente hanno un comportamento d'agnello, mentre che in fondo sono dei lupi. Ma è in chiesa che devono essere trasformati, è in chiesa che bisogna combattere. Se vieni da casa sua e vieni in chiesa veramente essendo vestito da agnello, mentre che è un lupo, ma non è che a casa tua che sarà cambiato, perché già da casa sua è venuto così, essendo un agnello travestito il lupo reale, ma è la chiesa che cambierà. Se entri come un lupo, tu uscirai come un agnello, fratelli e sorelle. Gloria a Dio. Non dobbiamo vivere in chiesa, perché la chiesa è così e devo far piacere all'uomo. E per quello che dico, veramente, fratelli e sorelle, venendo con noi, il nostro fratello anziano, parlavamo. Vedete, veramente la chiesa oggi ha perso tutto. La chiesa oggi ha perso tante cose. Noi dobbiamo guardare la parola, noi dobbiamo seguire la parola di Dio. È molto importante, fratelli e sorelle, che in chiesa veramente non veniamo veramente per ringraziare, veniamo anche per prendere, ma dobbiamo anche dare, alleluia. Dio chiede questo qua a ognuno di noi, di non essere solamente dei cristiani, di non essere dei religiosi, ma di essere dei veri servi di Dio, dei veri seguaci, dei veri servi di Gesù Cristo, fratelli e sorelle. Amen. Gloria a Dio, alleluia. Gloria a Gesù. Benedetto tu sei, Signore. Oh Gesù, cosa abbiamo fatto? Che cosa ti abbiamo dato per tirarci da fuori dal fango? Cosa ti abbiamo dato? Oh, non perché eravamo belli, non perché eravamo dei campioni. No, perché Gesù ha accettato di camminare come noi, di subire come noi, veramente per raccogliere tutta la maledizione che Satana ti ha lasciato, se li è caricato e l'ha portato con sé, l'ha buttato, cancellato, buttato alle sue spalle. Veramente, fratelli e sorelle, il privilegio, questo qua è un vero privilegio, è come essere seduto, che ti vengono a dare veramente dei cibi succulenti. Non hai fatto niente, ma stai mangiando. Così è il nostro Dio. Ma noi lo dobbiamo accettarlo come il nostro personale Salvatore, dobbiamo accettarlo come il nostro Dio. Oh, parlavamo stamattina, Dio mi dice di aprire questa parentesi. Ho detto, in questo mondo ci sono tanti Dii. Io ho detto, Signore, tu gli hai dato l'intelligenza, il discernimento per capire che tu non sei negli oggetti. Ma quanti Dii ci sono? Si parlava di, forse non dico il nome di quel punto, per non puntare il dito, ma tutti si raccolgono lì. Ma quanti business ci sono nella Chiesa? Veramente che il Signore veramente ci liberi di questo. Anche nelle nostre chiese, che Dio liberi gli unti di Dio, di non fissare a farsi vedere, di non fissare a vedere la loro capacità, di ritirarsi dalla folla, fratelli e sorelle. Io voglio essere visto, voglio che mi vedano, voglio che la gente mi conosce, voglio essere ma con la porta sottile sei sconfitto nel nome di Gesù. Vuoi prendere la porta sottile per essere famosi, fratelli e sorelle? In questo dobbiamo uscire. Io voglio andare qui, io voglio fare questo qua, devono sapere che io sono questo. Guardate, fratelli e sorelle, come si serve oggi il mondo. Il pulpito è diventato un palcoscenico, fratelli, è diventato un palcoscenico. Ognuno viene, prende la parola di Dio e se la fa come vuole. Ognuno viene. Io ho detto, noi non possiamo portare il mondo in chiesa, dobbiamo essere veramente servi umili, da seguire le orme di Gesù Cristo. Cristo, quando era su terra, non faceva questo qua, non aveva bellezza da potergli dire tante cose, alleluia. Cristo non aveva chiesa, andava dovunque e predicava. Tutte le scene che noi vediamo, ci sediamo, diventiamo addirittura dei, cosa devo dire, come dei vedenti, come delle persone che bisogna consultare. Siamo seduti, la chiesa, il pulpito è diventato virtuale per tutti. Basta avere una camera davanti a me. Intanto lo posso fare con il mio telefonino, lo posso fare quello che voglio. Noi mettiamo davanti,
ci sediamo, siamo tutti unti di Dio, vogliamo i mi piace, vogliamo tanto, quando siamo collegati, c'è sempre gli interessi. Fratelli e sorelle, che Dio ci libera, noi dobbiamo venire a servire Dio in spirito e in verità. Dio non è in questo. Siamo attenti di presentarsi. Quando accendi, tu li vedi. Sono loro che stanno questo, e questo e questo. Dio ci deve liberare. Il mondo è già in chiesa. Il mondo è in chiesa. Poi noi insegniamo al mondo di non usare le cose, di non farsi vedere. Lo diciamo al pulpito, ma è quello che facciamo. Quando ci arriviamo, cerchiamo di essere tutto. Fratelli e sorelle, non è così. Non è così. Abbassati. Abbassati. Umiliati davanti a Dio. Umilia davanti a Dio affinché Dio ti rialza. Oh, fratelli e sorelle, dobbiamo tenere duro. Dobbiamo tenere duro veramente. Veramente per seguire Gesù. Non guardate ciò che voi vedete. Non guardate veramente ciò che il mondo fa. Per quello che il mondo fa è in chiesa, fratelli e sorelle. È in chiesa. Quante chiese virtuali. È vero, basta scrivere. Metti il nome come vuoi tu. Non è che sono contrario. È meglio avere più chiese che avere più luoghi che veramente non glorifica Dio. Meglio avere più chiese. Ma in questo siamo attenti. Che la chiesa, il pulpito è diventato virtuale, alleluia. Per che cosa? Per gli interessi nostri, per tante cose nostre. Usciamo di questo, fratelli e sorelle. Noi dobbiamo uscire di questo veramente e seguire il nostro Dio, e seguire Gesù Cristo, alleluia. Oh, fratelli e sorelle, lo sto dicendo a te, lo sto dicendo a me. Non so perché il Signore, lo Spirito Santo, mi ha messo questo qua, che non avevo nel pensiero. Veramente il mondo sta andando alla rovina. Invece la Chiesa sia di aiuto al mondo. La Chiesa sta tirando il mondo in Chiesa. Che Dio ci liberi, ci aiuti affinché veramente predichiamo il vero Vangelo. Non si può trovare in questo mondo con 1 milione di Dio. Qual è la differenza entro lo stregone? Qual è la differenza entro lo stregone e chi gira con una statua? Qual è la differenza di chi, quando va via da qua, adora un santo, quando va dall'altra parte, adora un altro santo, quando scende, adora un altro santo? Oh, fratelli e sorelle, quanti Dio ci sono? Perché dovete adorare ciò che viene dal creato? Perché dovete adorare ciò che viene dal creato? Oh, stamattina, vuole dire a te, fratello e sorella, io adoro colui che ha fatto il creato. Io adoro il creatore. Noi dobbiamo servire il creatore. Non dobbiamo essere serviti comodamente, pensando che è tutto finito. Continuiamo a cercare la faccia di Dio. Dio ti vuole parlare stamattina. Dio ti ama, ma dice a noi, lascia il peccato, lascia l'idolatria, butta i tuoi oggetti, alleluia. Io sono spirito e verità, io sono nel tuo cuore, io sono dovunque. Non si può portare Dio in giro, non si può aiutare Dio, non si può prendere queste statue stampate da macchine, queste statue fatte di plastica, che è sul commercio. Non sono contro chi cerca di fare questo qua, ma non dobbiamo confondere la fede, non dobbiamo confondere Dio con questi oggetti. Dio non è in questi oggetti qua, perché questi oggetti si vendono. Questi oggetti, siete liberi di fare quello che volete. Io voglio dire, ma voglio dire una sola cosa: chi salva è Gesù Cristo di Nazareth. Chi salva è Gesù. Se Dio è spirito, perché devo avere un oggetto in mano mia? Che Dio vi liberi di questo. Dio vi liberi, perché la parola che voi avete, la Bibbia che avete, è la stessa che abbiamo noi anche qua. Non è scritto da nessuna parte della parola. Non è scritto. Vai a vedere se la parola condanna questo. Perché devi perseverare in ciò che fai? Butta via i tuoi oggetti, bruciali. Dio non è dentro. Dio non è dentro. Che ti ritroverai un giorno, che quando dicono che il Signore è arrivato, è venuto Dio, vuole chiederti una sola cosa: se Dio arriva, tu correrai verso la tua statua e correrai verso il Dio in spirito e verità. Ah, non funziona così. Tu non lo puoi servire in quella maniera che quando Dio arriva, lascia la tua statua e vuoi correre verso Dio. Io non ti conosco e non ti ho mai conosciuto. Che Dio ti fortifica affinché veramente noi lo serviamo veramente in spirito e verità, noi lo serviamo nei nostri cuori.
perché Dio è il nostro cuore. Amen. Un cantico, alleluia. Gloria a Dio. Un Cantico cantico 904. 904. E stamattina Dio ci vuole parlare, alleluia. Dio ci vuole parlare. È proprio di questo che Dio vuole parlarci. Alleluia. Dio aspetta la manifestazione dei suoi figli. Ma la manifestazione dove si trova? La manifestazione non si trovano delle belle cose, delle belle macchine, delle belle mura, no, fratelli e sorelle. La manifestazione di Dio si trova chi si ritira, chi si consacra veramente per il Signore. Non dobbiamo guardare gli interessi. Gli interessi dei figli di Dio deve essere Gesù. Quello è il nostro investimento. Il nostro investimento è Dio, alleluia. Perché il bene che Dio ci darà. Non è che la godremo su questa terra. Anche se chi vede che noi abbiamo scarso sulla terra, il Signore ha trovato giusto di darci quello. Ma la nostra ricchezza si trova in cielo. Che Dio veramente ci dà il coraggio e la forza veramente di continuare a accumulare questa ricchezza che ruggine non tocca, che anche il ladro non può mettere mano. Amen. Numero 904. 904. Alleluia, con gioia. Benedetto tu sei, Signore, noi ti amiamo. Signore, aiutaci, ammodellaci, cambiaci che noi non assomigliamo al mondo, che siamo noi testimoni tuoi, alleluia, che il mondo si allontana, il mondo vuole parlare dell'attrazione del mondo, si allontana dalle nostre chiese e si allontana dai nostri cuori, affinché veramente noi possiamo veramente vedere veramente l'opera di Dio nella nostra vita, fratelli e sorelle. E sì, l'altro giorno la sorella Sara ha portato il vaso dicendo che noi chiediamo a Dio, perché lo riceviamo? Eh sì, perché Dio vede dentro di noi, perché noi vogliamo che Dio ci benedice e noi lo usiamo per fare i nostri piaceri. Dobbiamo saper pregare, fratelli e sorelle, e chiedere veramente, sinceramente, ciò che ci è utile a Dio. Sì, quello che a volte noi chiediamo ci può portare in perdizioni. Dio non permette questo perché Egli ci ama. Dio è buono, alleluia. Gloria a te. Alleluia. Cantico. Gloria a te, Signore. Alleluia. Leggerò un passo, dopo poi ci alzeremo veramente a adorarlo, a ringraziarlo, perché veramente Dio veramente è buono. È buono. Cantico 715. Stamattina Dio ci vuole parlare. Veramente il tema di stamattina è
l'impegno della Chiesa. Dio vuole incoraggiare stamattina la Chiesa. La Chiesa che siamo noi. Un'esortazione. Che siamo? Gli anziani e i giovani. Perché è molto importante. Dio ci vuole incoraggiare. E quando siamo anche giovani, saltiamo bene come le proci. Abbiamo la forza. Però quella forza dipende da come la usiamo. Quella forza, se viene a essere insegnata veramente, far conoscere Dio, la usiamo nel buon senso. Quella forza può anche permetterci di pensare di poter fare tutto. È quella che porta in perdizione. Quando Dio vuole parlare a ognuno di noi, che Egli è con noi, dobbiamo avere fede e gioia nella sua presenza. Anche se attraversiamo a volte alcuni punti difficili, Egli è con noi. Mettiamo ogni cosa nelle sue mani. Cantico 715. 715. Padre celeste, noi chiamiamo il nome tuo esaltiamo, il tuo regno sia sempre stabilito, e ti nome vogliamo raccontare, benedetto sia Signore, che vederai che sarà, benedetto Signore, e sempre Padre celeste, noi chiamiamo il nome tuo esaltiamo, il tuo regno sia sempre stabilito, e tuoi nomi vogliamo raccontare, benedetto Signore, tu sei meraviglioso. Sei un Dio meraviglioso e noi ti amiamo. Gloria a te, gloria a te. Gloria a te, gloria a Dio, alleluia. Grazie, grazie. Grazie Gesù, alleluia. Santo tu sei. Tu sei meraviglioso, Signore. Tu sei meraviglioso, Signore. Vorrei chiedervi di aprire le vostre Bibbie, che leggeremo un verso. Leggeremo sì, alcuni versi, poi ci alzeremo e pregheremo. E pregheremo, presenteremo veramente tutti i nostri impegni, tutti quelli che sono intorno a noi, gli impegni della Chiesa, la nostra vita, soprattutto la nostra vita spirituale davanti a Dio. Dio grazie perché ci ha dato di nuovo questa domenica. Come Dio dice nella sua parola, che noi dobbiamo preoccuparci di oggi. E oggi la salvezza, oggi è tutto, domani non è nostro, fra un'ora non è nostro, alleluia. Gloria a te. Allora, aprire le vostre Bibbie in Giacomo 5, alcuni versi, la parola. Amen. Cosa dice la parola di Dio qua?
questi versetti, a voi ora, o ricchi, piangete, urlate per le calamità che stanno per venirvi addosso. Fratelli, ascoltate bene questo versetto. A voi ora, o ricchi, piangete e urlate per le calamità che stanno per venirvi addosso. Le vostre ricchezze sono marcite e le vostre vesti sono tarlate. Il vostro oro e il vostro argento sono arrugginiti e le loro ruggini sarà una testimonianza contro di voi e divorerà le vostre carni come il fuoco. Voglio fermarmi qua. Devo andare ancora avanti, ma mi fermo qua. Stamattina Dio veramente vuole parlarci. C'è veramente tanto da dire stamattina. Dio vuole parlarci. Veramente, fratello, Dio ci ama. Questo passo ci dice, non è che quando si parla contro la ricchezza, tanti pensano che veramente uno ce l'ha molto con chi è ricco. No, fratelli e sorelle. C'è chi usa la sua ricchezza nel buon senso. Ma perché si parla della ricchezza? Se vogliamo prendiamo l'esempio della porta stretta e di quella larga. È la stessa cosa. Se non si vuole, magari non prendo questo passo che parla della ricchezza, ma posso parlare anche della porta stretta e della porta larga. Voi sapete bene che una porta larga, ampia, può portarti in perdizione. E una porta stretta che conduce direttamente sul sentiero. Lì siamo d'accordo. Amen. Così è la ricchezza. Perché si parla della ricchezza? Perché quando abbiamo la ricchezza, non è che siamo contro la ricchezza. Assolutamente, bisogna capire, bisogna trarre in questo passo ciò che è positivo, di non finire in quello negativo. Perché quando hai la ricchezza, hai l'abitudine di non rivolgerci a Dio. Sì, dobbiamo essere onesti e chiari. Se io ho io posso avere tanti problemi, ma Dio li risolverà. Quando io ce l'ho, ogni istante ne faccio solamente invocare il nome e la presenza di Dio. Giro il mio sguardo su Gesù, su Dio, aiutami. Anche se tu non mi hai ancora risposto, Signore, io non ti lascio, tu sei con me. Ma quando c'è la ricchezza, che tanti pensano che siamo contro la ricchezza, no, anche noi vogliamo il benestare, però che Dio ce lo dà. Quando il Signore ce lo dà, lo usiamo nel buon senso, fratelli e sorelle. Quindi quando abbiamo l'abbondanza, abbiamo l'abitudine anche di non pregare prima di mangiare. Abbiamo l'abitudine di pensare che il nostro avere fa questo e fa questo. Non consultiamo Dio. Lo Spirito Santo non esiste. Il tuo potere è sui soldi, perché tu tanto ce l'ho, non penso a nulla. Prende le cose alla leggera, dimenticando che questa richiesta, come è scritto qua nella parola e nella Bibbia, tutte quelle che tiro fuori, non le prendo fuori, non viene dal fratello Lassani, no, ma viene dalla parola di Dio. Questo è ciò cosa vuol dire? Vuole veramente ammaestrare noi a ritornare in noi. Abbiamo la facilità, sono io che l'ho dato, se io che ho fatto questo, se io che ho fatto questo, ma non sta in questo. Noi dobbiamo veramente dei servitori umili, veramente dei servitori umili, a fare veramente, altrimenti Gesù su terra ci avrebbe dato un esempio, avrebbe detto con un dito, io li sposto di qua, avrebbe detto, abbiamo fatto delle cose che noi umani dicevamo, ma Signore, ma perché non reagisco? Non ha reagito per te e per me. Non ha reagito per portare la salvezza a te e a me. E darci un esempio. Non che non ci vuole la ricchezza, però quando abbiamo la ricchezza dobbiamo stare molto attenti, perché per quello che ho detto, il volere troppo ciò che è nel mondo, il mondo è bravo anche la sua, mi tira verso di sé. Ho detto l'altra volta che quando chiedi una cosa grossa, dirà fratello Lassani,
Dai, non dirmi questo so che io voglio tutto. Sì, Dio te lo dà. Poi sarete a venire qua in chiesa per dire, oh, sorella non ce la faccio perché quelli che è grandi. Oh, la mia macchina mi consuma troppo benzina. La mia casa non riesco a pulirla perché non sono tanto bene, ho passato tutta la giornata a pulire. Tu fai crescere quelle del mondo e abbassa quelle di Dio. Fai crescere quelle del mondo e abbassa quelle di Dio. Infatti è così, dobbiamo dirci la verità. Non è che il fratello la sa, è giusto. Anche io sono come voi, anche voi che ci seguite. Però dobbiamo dire qua la verità. E in quella verità ognuno deve andare a tingere la sua. E ognuno va a prendere la sua. E fare di ciò che ha nel senso giusto. E far crescere quello di Dio e abbassare quello che Dio ci ha dato. Deve essere così. Se noi pensiamo a questo, sì che veramente noi cresceremo bene spiritualmente, noi avremo l'abbondanza, ma non l'abbondanza fisica che Dio ci ha dato, ma l'abbondanza spirituale. Vorrei chiedervi di alzarvi in piedi, dobbiamo pregare prima della parola, dobbiamo pregare, dobbiamo veramente ringraziare Dio, alleluia, ringraziare Dio che Egli guida la nostra vita. Gloria a te Signore, alleluia. Benedetto tu sei. Incliniamo il nostro capo e rimaniamo un po' di minuti a ringraziare, a adorare Dio stamattina, alleluia. Benedetto tu sei Signore. Gloria a te Signore. Se siamo alla tua presenza non è per caso Signore, è perché tu ci ami, tu ci hai dato la salute Signore di essere qui. Ci sono tanti che non hanno risposto all'appello stamattina, ci sono molti che non hanno risposto all'appello stamattina e ci sono anche molti luoghi, molti paesi, molti angoli della terra in cui la tua parola ha anche impedito. Ci sono tanti angoli della terra in cui non c'è stabilità. Se siamo qua, Signore, non è che noi siamo qui per forza nostra, per capacità nostra. Noi siamo qui, Signore, perché tu ci hai fatto grazia di essere nella tua casa. Tu ci hai fatto grazia nelle nostre famiglie. Tu ci hai fatto grazia nelle nostre vite, alleluia, nella vita dei nostri familiari, dei nostri figli. Signore, stamattina ti ringraziamo. Ti ringraziamo della tua fedeltà, alleluia. Innalziamo lode a Gesù. Benediciamolo, alleluia. Dio è degno di essere lodato. Egli è degno di essere lodato in spirito e verità, alleluia. Dio non condivide la sua gloria con nessuno, alleluia. Oh, che noi siamo abbassati, Signore. Che noi siamo abbassati, Signore. Sarai tu a rialzarti, Signore. Gloria, gloria a te. Santo sei. Benedetto sei, alleluia. Glorioso sei. Ti amiamo, Signore. Alleluia, gloria a te. Gloria a te. Continuiamo a ringraziarlo con cantici di lode, alleluia. Con cantici di lode. La lode che viene dal profondo del nostro cuore. Quell'amore che sale, alleluia. Dio ha la mano stesa su di noi. Egli aspetta, Egli ci aspetta, alleluia. Tutto dipende da noi. Io sono alla porta del tuo cuore e sto bussando. Apri, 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 voglio entrare nel tuo cuore. Apri, alleluia. Io verrò in te, dimorerò in te, alleluia. Oh, Signore, grazie. Benedetto tu sei, alleluia. Alleluia. Grazie, Signore. Ringraziamo Dio. Quando un celeste solo come quello di grandi acque che sono di l'amore che veda il tuo e grida di adorazione di uomini d'ogni nazione che vogliono far conoscere la tua gloria cantando Santo, Santo, Santo sei Signore. Santo, Santo, Santo sei Signore. Gli angeli si prostrano, i redenti t'adorano.
Santo, santo, santo sei, Signore. Modo celeste sono, come quello di grandi acque, e il suono mio non equivalrà, e il grido di adorazione di uomini dominazione che vogliono far conoscere la tua gloria, cantando santo, santo, santo sei, Signore. Santo, santo, santo sei, Signore. Gli angeli si prostrano, i redenti t'adoravano. Santo, santo, santo sei, Signore. Santo, santo, santo sei, Signore. Santo, santo, santo sei, Signore. Gli angeli si prostrano, i redenti t'adoravano. Santo, santo, santo sei, Signore. Gli angeli si prostrano, i redenti t'adoravano. Santo, santo, santo sei, Signore. Alleluia, ringraziamo Lord, ringraziamo Dio, alleluia. Ringraziamo Dio, alleluia, fratelli e sorelle. Alleluia, loda al nostro Dio, alleluia. Egli mette la nostra lode, alleluia. È Lui il nostro Dio, alleluia. Non abbiamo un altro Dio al di fuori di Lui. Non adoriamo nessuna statua, alleluia. Nessuna divinità adoriamo, alleluia. Noi adoriamo il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo, alleluia. Il nostro Dio è Spirito, alleluia. E noi adoriamo Dio in Spirito, alleluia. Grazie Signore. Grazie Signore. Perché adorare il creato? Perché adorare il creato? Mentre il creatore, alleluia, è accanto a noi. E Lui ha detto, alleluia, se apri il tuo cuore, io verrò e dimorerò in voi. Alleluia. Cerca la faccia di Dio, alleluia. Cerca la faccia di Dio. Dio non è dentro le statue, alleluia. Dio non è dentro ciò che fa l'uomo, alleluia. Ciò che fa l'uomo è la scadenza. Ciò che fa l'uomo, alleluia, va nella polvere. L'uomo che è polvere ritorna alla polvere, alleluia. Cerchiamo la faccia di Dio e adoriamo il Spirito e in verità, alleluia, fratelli e sorelle. Dio è Spirito, alleluia. Dio è Spirito, alleluia. Oh, esci dall'idolatria. Esci dalle statue. Esci dagli oggetti, alleluia. Questi oggetti non ti salveranno. Quegli oggetti non ti salveranno. Perché quando il giorno che Dio ritornerà, tu non correrai verso le statue, alleluia. Non correrai verso le statue. A quel momento ti renderai conto che le statue è idolatria. A quel momento ti renderai conto che queste statue, alleluia, non c'è Dio. Perché devo andare ad adorare veramente ciò che Dio ha creato? Perché andare a ciò che Dio ha creato? Allora se tu adori la statua, dicendo che l'immagine di Tisio, questi Tisi sono tanti, alleluia. Tu puoi allora adorare l'acqua come tanti lo fanno, tu puoi adorare il mare come tanti lo fanno, tu puoi adorare le montagne, le foreste, alleluia. Tu puoi adorare i luoghi sacri come lo dici tu. Allora tu non hai Dio. Svegliati, fratello e sorella, apri la tua mente. Dio ti ha dato il discernimento di capire che tu non sei nella verità. Io non ti ho detto di lasciare la religione. Scusate, la religione non ti salverà. La religione non salva, fratelli e sorelle. Non ti ho detto di no, ma ti voglio presentare stamattina Gesù Cristo in spirito e verità. Cerca Gesù. Quando Egli arriverà, Egli verrà a rapirti. Non è la strada che ti verrà a rapire, alleluia. Oh Signore, apri i nostri occhi, apri gli occhi del mondo, alleluia. Anche io che veramente, Signore, riconoscono che tu sei il creatore, alleluia. Liberali da queste catene. Apri i loro occhi, Signore,
apri le loro orecchie, ungi, Signore, affinché veramente possano ascoltare, possano usare l'intelligenza che tu gli hai dato per cercarti, Signore. Tu non ci hai nascosto nulla, alleluia. Tu ci hai dato ciò che è giusto per noi, Signore, e quello che noi non sappiamo. Il giorno che tu tornerai, tu ce lo spiegherai, alleluia. Oh Signore, io non voglio nulla, non voglio nessuna spiegazione. Io voglio te, io voglio stare nel paradiso con te, io voglio stare nell'eternità. A me quello che importa è questo, obbedire alla tua parola, non stare dietro 1000 statue, alleluia, perché quelle 1000 statue è stato fatto dalla mano dell'uomo, l'uomo peccatore, e dopo tutto è qualcosa che tu stesso hai creato l'uomo, alleluia. Maledetto chi ti confida all'uomo, alleluia. Signore, apri gli occhi al mondo, alleluia. Oh Signore, abbi pietà dell'umanità, abbi pietà delle nostre vite. Aiutaci a far crescere, Signore, i semi che abbiamo seminato durante l'evangelizzazione. Signore, vai a innaffiare, oh, porta anime a noi, Signore. Aiutaci a continuare, Signore, a portare la tua parola in tutto il mondo, alleluia. Grazie, Signore, ringraziamolo. Alziamo preghiere a Dio, alleluia, fratelli e sorelle. Alziamo preghiere anche con 2 parole. Grazie Gesù, perché tu sei mio Dio, tu sei il mio Salvatore. Io non adorerai mai adorerò una statua, perché la tua immagine io non la conosco, la tua faccia io non l'ho visto. Queste immagini, queste statue è spazzatura che finiranno nel fuoco, alleluia. Gloria a Dio, gloria a Gesù. Oh Dio misericordioso, grazie, alleluia. Ringraziamo il Signore, fratelli e sorelle. Ringraziamolo, alleluia. Dio è qua, lo Spirito Santo è qua. Lo Spirito Santo è la guida. Egli ti sta guidando, alleluia. Gloria a te, gloria a te. Alleluia, gloria a Dio. Gloria a Dio. Gloria a Dio, meraviglioso sei. Meraviglioso sei. Oh, nessuno è pari a Ti te. vogliamo ringraziare per la tua dolce presenza, grazie per come ti sentiamo qui in mezzo a noi. Grazie, Signore, per la grazia che ci hai dato oggi di essere qui e godere di te, Signore, e stare con te, Signore, mettere in pausa ogni cosa e prenderci del tempo per stare con te. Non c'è posto più bello, Signore, non c'è posto più sereno dove si sente la tua pace, la tua gioia, se non la tua presenza, Signore. Questa sera, questa mattina vogliamo stare più vicini a te, più stretti a te, Signore. Oh, Padre, vieni a visitarci, vieni a parlarci. Spirito Santo, vieni a guidare ogni cosa come a te piace, come il Padre vuole, che le nostre lodi, le nostre adorazioni, le nostre preghiere possano salire al trono della grazia di Dio questa mattina. Grazie Gesù per il sacrificio che tu hai fatto per noi, per come nessuno ti aveva obbligato, ma tu hai accettato per amore, per noi, e noi vogliamo essertene grati questa mattina. Oh, non basterebbe ringraziarti per tutta l'eternità, per ciò che tu hai fatto per noi, ma noi vogliamo dirti grazie, Signore, grazie per come tu ci hai scampati dalla morte seconda, grazie per come tu ci hai scampati dal fuoco eterno, grazie per come tu ci hai chiamato a una gloria celeste, Signore, hai cambiato le nostre vite, ci hai resi di valore, Signore, e noi ti vogliamo dire grazie, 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 questa mattina che tu possa lavare ognuno di noi col tuo sangue, togli in noi, Signore, togli in mezzo alla tua assemblea tutto ciò che a te non piace, Signore, brucia col tuo fuoco, Spirito Santo, e che possiamo essere lavati dal tuo sangue. Perdonaci, perdona ogni nostra mancanza, ogni nostra iniquità, ogni cosa che magari facciamo, Signore, che a te dispiace. Ti preghiamo di perdonarci, Signore, aiutaci, Signore, davvero a essere giusti davanti a te, aiutaci a vivere la santificazione ogni giorno della nostra vita, a camminare mano nella mano con te fino al giorno che tu ritornerai. Ti vogliamo dire che ti amiamo, ti vogliamo dire che sei il più bello di fra mille, ti vogliamo dire che sei ciò che abbiamo di più prezioso, Signore, in tutta la nostra esistenza. Grazie, grazie, grazie Gesù, ancora oggi il tuo servo che porterà la tua parola. Parlaci perché abbiamo fame e sete di te, fame e sete della tua parola, della tua presenza, Signore. Ti ringraziamo e ti benediciamo, ancora la tua serva davanti a te, Signore. Grazie per come tu la riporterai in mezzo a noi, Signore, sostienila, riprendersi, Signore.
Signore, e ancora benedicila, papà, benedicila grandemente, Signore, e continua a usarti potentemente di lei, usati di tutti quanti noi, Signore. Padre, noi ti preghiamo per quei seminati, Signore, tutti i giorni alle evangelizzazioni. Ti prego, Signore, che la pioggia possa scendere e far crescere queste piante, perché vogliamo vedere nuove anime attraversare la porta della tua casa, Signore, e accettarti, arrendersi a te, Signore, perché vogliamo lavorare per te, vogliamo vedere, Signore, che la tua opera porta frutto, Signore. Rimani con noi, ti chiediamo tutto questo nel nome potente di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia, gloria a Dio, alleluia. Qualcun altro alza ancora lode a Dio, alleluia, di ringraziamento al Signore. Alleluia, gloria a te, gloria a te. Oh, la nostra presenza qua è un dono, è una grazia, alleluia. Oh, non è per caso, non è perché siamo capaci di alzarci dal letto, no, fratelli e sorelle. Oh, Signore, grazie. Alleluia. Alleluia. Gloria a Dio. Gloria a Dio. Grazie Signore. Grazie Signore. Alleluia. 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 Gloria, gloria a te. Gloria a te. Gloria a te. Gloria a te Gesù. Grazie papà. Grazie papà. Oggi ti possiamo chiamare papà attraverso Gesù Cristo. Alleluia. Amen. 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 Accomodatevi. Amen. Gloria a Dio. Alleluia. Abbiamo un cantico per le nostre offerte, che sappiamo che l'offerta è sempre libera, capito? E chi ha la voglia veramente di offrire al Signore, che lo offre con gioia, ma anche se fosse 5 centesimi, che sia veramente una cosa che viene dal profondo del cuore. Che la scorsa volta la nostra guida aveva portato un passo dicendo che noi prendiamo le cose per portare ai senza tetti. Sapete che noi operiamo per i senza tetti, anche per le vedove. Dio ci indirizza dove andare a mettere le buste. Non è che ci alziamo, si fa il campione, fa questo qua. Lo Spirito Santo parla. È per quello che quando veramente ti ritiri per il Signore, Egli ti indirizza proprio la persona che tu non conosci, proprio a quella porta, a quel citofono che tu vai a citofonare, lo lasci e quella ti dirà: ma sorella, chi ti ha mandato qua? Io non voglio prendere. Poi scopre in lacrime che sì, io avevo bisogno. Non so come hai saputo della mia situazione. Così la Chiesa deve essere. Se noi veramente, se tu hai un figlio che è accanto a te, che ti segue in ogni secondo, quando il papà ha un piccolo problema, il figlio già lo nota. Così siamo con Dio. Se noi lo facciamo umanamente, con Dio che è il creatore, ne fa ancora di più per noi. Veramente le offerte è libera, come dicevo, che a volte noi diciamo: guarda sorella, se tu mi vuoi, alcune persone del mondo vogliono un po' così, e sorella, guarda, se tu mi vuoi portare quei vestiti, stai attenta a una cosa: non prendere ciò che tu hai scartato per portare a noi. No, devi dare le cose di cuore tuo. Anche se è usato, che sia di cuore tuo, che è buono. Ma non possiamo dare le cose scarse a Dio. È Lui il creatore che ci dà tutto. Per capire l'importanza della nostra offerta. Può essere 50 centesimi, come la vedova, ma lei l'ha data col cuore. Non è l'atto in questione, non è il bicchiere di latte o magari il pacchetto di pasta che tu porti qua così, perché hai voluto dentro di te portare questo qua a Dio, che sia così a tutti noi. Non è una cosa obbligatoria, no, è nella libertà di ogni persona di fare per Dio. È giusto per capire come veramente bisogna dare a Dio.
E in realtà queste persone dicono no, guarda, mi raccomando, questo qua che ho portato, che non conoscono anche Dio, questo qua è caro per me, veramente l'ho preso per darvi. Non è andato a scegliere le cose che doveva andare a buttare, perché alcuni quando non lo prendi, cosa fa? Lo prende e va a buttare dentro quelli che danno le cose umanitarie. No, lui non prende questo, va a prendere proprio, questa è una bella camicia mia, che ci tengo, e la porta. E anche noi come Chiesa, la maggior parte delle nostre cose è la Chiesa che acquista e si va a occuparsi della stessa gente. Questi sono investimenti. La maggior parte sono cose nuove. Più alcune cose che i fratelli della Chiesa ci danno o alcune che gli altri ci danno. Noi non prendiamo i vestiti così come si deve prendere per portare, no. Veramente noi cerchiamo, non è che non possiamo prendere, ma noi cerchiamo di dare la qualità a Dio. È questo. Quando diamo a quelli di fuori, quando arriviamo lì a Milano, nei vari ambiti, nei vari paesi dove andiamo, e corrono alcuni che stanno forse un po' bene, io posso dirla, guardano, poi si avvicinano e dicono tu, non mi imbrogliare, io so che tu hai visto la qualità delle nostre cose, è per quelle che tu vuoi, ma non fa niente. Noi lo diamo, che Dio ti benedica. Dobbiamo essere testimoni dell'amore di Dio. Amen. La cantico per l'offerta. Cantico 811. Alleluia, gloria a te, Signore. Allora, date un microfono alla sorella Gloria, così è nata una preghiera di ringraziamento per l'offerta, che Dio ti possa benedire. Alleluia. Gloria a Dio. Signore, grazie. Signore, grazie per questo momento, Signore, grazie per questa offrenda che noi ti diamo con tutto il cuore, Signore. Grazie per come continui, Signore, a provvedere alle nostre necessità, Signore, come noi possiamo vedere la tua mano ogni giorno, Padre, nelle nostre vite, Padre, e nella vita dei nostri fratelli, Padre. Noi ti ringraziamo, Padre, ti benediciamo, Signore, e ti chiediamo, Signore, umilmente per le anime che hanno lasciato questo mondo, Padre. Possa tu accogliere nel tuo braccio, Signore, nella tua gloria, Padre. Grazie, Signore. Nel nome del nostro Signore Gesù Cristo. Amen. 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 Cantico? Cantico 811. 811. La sorella Gloria, Gloria per la gloria a Dio.
Amen, gloria a Dio. Acclamate il Signore, alleluia. Grazie Signore. Oh Signore, vogliamo abbassarci talmente tanto aspettando che tu ti rialzi. Togli l'orgoglio in noi. Togli io sono in noi. Dio è meraviglioso, alleluia. Vorrei chiedervi di aprire le vostre Bibbie. Veramente Dio vuole parlarci, come ho detto. È un dovere di tutti, dei giovani, degli anziani e poi dei giovani. È un'esortazione. Veramente Dio vuole parlare ai suoi figli, alla sua Chiesa. La sua Chiesa non sono le mura, dobbiamo capire che sia chiaro questo, perché tante volte presentiamo le nostre mura, presentiamo le cose immense. Guarda, se ti lasciano in mezzo alla foresta, ti perdi. Sì, ti perdi nella foresta, ti perdi. No, noi dobbiamo presentare la cosa più importante, presentare Cristo, testimoniare Cristo, non la mia chiesa, non la mia chiesa grande. La mia chiesa sembra una cattedrale, fratello Signore, ti stai dando delle illusioni. La tua chiesa è un oggetto, la tua chiesa è qualcosa creato da Dio, ma la vera chiesa sono i nostri cuori. Dio vuole che ci ragioniamo qua per innalzare lode a Lui e raccogliere le benedizioni che Egli ci ha portato. Ma più Dio chiede a noi, se noi veramente vogliamo essere chiesa come la chiesa di Dio, insieme, fuori. Il pulpito non è qua, il pulpito è fuori. Il pulpito è nei mercati, il pulpito è dovunque. La parola di Dio non esclude a nessuno, come tanti la vogliono escludere. La parola di Dio è la Bibbia. Se si escludeva la Bibbia agli altri, nessuno lo poteva tenere, magari lo tenevano solamente gli occhi di Dio. Per capire che l'atteggiamento di Dio ci dà a noi, come tanti dicono no. Allora se fosse così, la Bibbia sarebbe forse solamente in chiesa e nessuno lo potrebbe anche toccare. Se io dico che tu non preghi, questo qua forse, non so se l'abbiamo detto o non l'abbiamo mai detto, perché tu non puoi fare questo. Ma perché l'hai dato la Bibbia? Perché? Gli hai sbagliato. Tu dici che non può fare questo, ma l'hai dato la parola di Dio. Rispondi. Tu l'hai data, la Bibbia la prende dove vuole, come vuole, che sia maschio o femmina. E lei lo porta nella sua famiglia che non è convertita, lo mette e predica la parola a queste persone che non conoscono Dio. Tu cosa dirai? Quello lo puoi fare, ma chi sei per dire questo? Vedi che ritorniamo ancora che veramente nella parola di Dio è tutta una rivelazione. Dobbiamo maturare e di non presentare Dio carnalmente, non presentare Dio fisicamente, veramente presentarlo fisicamente, veramente, presentarlo spiritualmente, come è nella sua parola. Vorrei chiedervi di aprire le vostre Bibbie. Prima Pietro, amen, gloria a Dio, alleluia. Primo Pietro 5, che leggeremo alcuni versetti, partiamo dal 5 fino al versetto 11, amen. Così dice la parola del Signore: esorto dunque gli anziani che sono tra di voi e che sono anziani con loro e testimoni delle sofferenze di Cristo, e che sarò pure partecipe della gloria che deve essere manifestata. Pascete il gregge di Dio che è tra di voi, sorvegliandolo e non per obbligo, ma volenterosamente, secondo Dio, non per vile guadagno.
ma di buon animo, non come dominatori di quelli che vi sono affidati, parola di Dio chiara, ma come esempi del gregge. E quando apparirà il supremo pastore, riceverete la corona della gloria che non appassisce. Il versetto 5 di 1 Pietro 5, il versetto 5 dice: così anche giovani siate sottomessi agli anziani e tutti rivestitevi di umiltà gli uni verso gli altri, perché Dio resiste, bene? Dio resiste ai superbi, ma dà grazia agli umili. Parola di Dio. Umiliatevi dunque sotto la potente mano di Dio, affinché Egli vi innalzi a suo tempo, gettando su di Lui ogni vostra preoccupazione. Alleluia, perché Egli ha cura di ognuno di noi. Siate sobri, vegliate il vostro avversario. Chi sarà? Il diavolo, sempre lui. Il vostro avversario va attorno come un leone ruggente, cercando chi possa divorare. Resistetegli, dice la parola. Dobbiamo resistere. Resistetegli stando fermi nella fede, sapendo che le medesime sofferenze affliggono i vostri fratelli sparsi per il mondo. Or il Dio di ogni grazia vi ha chiamati alla sua gloria eterna in Cristo. Dopo che avrete sofferto per breve tempo, vi perfezionerà Egli stesso, vi renderà fermi, vi fortificherà stabilmente. A Lui sia la potenza nei secoli dei secoli. Amen. Fin qua la parola del Signore, fratelli e sorelle. Alleluia, gloria a Dio. Benedetto il nostro Dio, alleluia. Dio vuole parlare a ognuno di noi. Stamattina Dio ci esorta. Gli anziani, noi dobbiamo veramente impegnarci. Come qua dice la parola, esorto dunque gli anziani, anche sono tra di voi, che sono tra di voi. Io che sono anziano con loro e testimoni delle sofferenze di Cristo, e che sarò pure partecipe della gloria che deve essere manifestata. Voglio chiedervi ritorniamo a questo, ma mi aprite, qualcuno mi trova il passo Atti 2,17. Atti 2,17. Vabbè, la leggo io. Atti 2,17. Atti 2,17 dice: avverrà negli ultimi giorni, dice Dio, che io spanderò il mio spirito sopra ogni persona, sopra di noi, sopra i nostri figli, sopra i nostri anziani. I vostri figli e le vostre figlie profetizzeranno. I vostri giovani avranno delle visioni e i vostri vecchi sogneranno dei sogni. Qua, fratelli e sorelle, questo noi dobbiamo sapere, perché ogni volta abbiamo la facilità di dire che allora abbiamo la facilità di dividere la Bibbia, dire che no,
Questo qua era nel Vecchio Testamento. Quando Gesù Cristo è arrivato, non c'è più questo. Fratello e sorelle, la Bibbia è una. Non ci sono due Bibbie. E devi aggiungere, però non a cancellare ciò che è passato. Qui siamo nel Nuovo Testamento. Quello che testimonia la parola di Dio avverrà negli ultimi giorni. Dice Dio che espanderà il mio spirito su ogni persona. Ritorniamo alla parola. Gloria a Dio. Benedetto tu sei. Pascete il gregge di Dio che è tra di voi, sorvegliandolo non per obbligo. Ciò in chiesa noi dobbiamo fare le cose, come ho detto all'inizio, le cose, ho parlato anche dell'offerta, le cose col cuore, le cose con amore, lo dice la parola. Noi che siamo nella chiesa, comincia con gli anziani, qui stiamo parlando agli anziani, con ogni cosa sia fatta col cuore, siamo noi che dobbiamo accogliere, siamo noi che dobbiamo dimostrare l'amore di Dio, siamo noi veramente che dobbiamo incoraggiare, insegnare la giovinezza che strada prendere. Oggi in questo mondo non si capisce più niente. Quando arrivi, tu vedi quelli che a 60 anni e in mezzo ai ragazzi di 25-26 anni. Sì, ma a saltellare, non a fare il saggio, non a dare istruzioni, non a insegnare, anzi, quasi quasi fa peggio dei giovani. La parola di Dio qua è chiara. Noi dobbiamo dare insegnamento, amore. Dobbiamo veramente spiegargli. Se io ho fatto tutti questi anni nella Chiesa, ho un'esperienza, vi voglio dare quell'esperienza veramente d'amore di Dio a voi. Perché il giovane veramente ha bisogno di addestramento. Il giovane è anche un pericolo. Sì. Perché io voglio prendere solamente un piccolo esempio su un bambino di facciamo 5, 6, 7 anni. Fino a quando è ancora nella carrozzina può ancora andare bene. Tu lo ami, va ancora bene. Ma dal momento che comincia a muoversi, fa le buone cose, nello stesso momento fa le cattive. E chi è che deve dare questo insegnamento? La direzione al bambino. Siamo noi anziani, con la nostra saggezza, senza nulla in ricambio, senza orgoglirsi. Così dice la parola di Dio, di farlo con un cuore umile. Dio viene verso i giovani, non è che Dio lo dà agli anziani e basta, il giovane deve obbedire. Il giovane ha anche un ruolo. Il giovane ha un ruolo. Dio ci sta dicendo questo qua, ci sta dando questo incoraggiamento stamattina per dire che tu puoi fare di più. Io posso fare di più. Voi potete fare di più. E noi dobbiamo fare di più. È questo. Non pensare che io sono nel mio piccolo, mi basta così. Alcuni dicono che non mi interessa. Intanto io ho la sua famiglia. Lo dico sempre. Io ho la sua famiglia. Se non mi intende con loro, non mi interessa. Intanto io servo mio Dio e mi basta così. Ascolta, tu non devi ingannarci. Se vuoi inganna te stesso, ma tu non puoi ingannare Dio. E questo è scritto nella parola. Perché non porti pace? Perché non vai a visitare come le cose sono diventate? Come? Perché non lo fai? Allora vuol dire che c'è qualcosa che non va. Perché alzati. Noi ti alziamo. Prendi la tua borsa. L'importante è che prendi la Bibbia, se vuoi lascia anche la borsa. Arrivi. È da un po' che io non ti vedo. Io sapevo che le cose non erano così. È vero quello che mi stanno raccontando, è vero che andate bene. Vedi, noi che conosciamo, non siamo capaci di insegnare. Noi diciamo no, intanto che le acque sono calme, va bene così. Lasciamo le cose così. Dì al tuo fratello e tua sorella che non è il mio caso.
già tuo fratello e tua sorella, non è il mio caso. Gloria a Dio, non è il nostro caso. Non dobbiamo andare a prendere la pecora smarrita. Dobbiamo andare a prendere la pecora smarrita. Dobbiamo andare a prendere la pecora ferita. Questo qua. La parola di Dio te lo chiede. Anche la nostra vita te lo chiede. Altrimenti noi non possiamo vivere fingendo che le cose sono così, nella nostra immaginazione. No. Torniamo ai giovani. La Chiesa siamo noi. Sono gli anziani e i giovani. L'anziano a un certo momento, la vita, arriva a una certa età, la vita è un riposo per lui, perché si è scatenato durante tutta la sua giovinezza fino all'anzianità per impegnarsi per quelli che si impegnano per Dio, anche quelli che non si impegnano per Dio, che fanno la vita fuori. Ma voi sapete che in chiesa, almeno nella nostra chiesa, gli anziani non hanno la pensione, non avranno la pensione, e i nostri anziani non vogliono neanche la pensione in Dio, perché noi serviremo Dio fino all'ultimo respiro della nostra vita. Gloria a Dio, benedetto tu sei. Ai giovani cosa dice il Signore? Così anche voi giovani, alleluia, siate sottomessi agli anziani. Guai ai giovani. Dovete essere sottomessi agli anziani. Lo dice la parola di Dio. Siate sottomessi agli anziani. E tutti rivestitevi di umiltà verso gli uni e gli altri. Tutti noi, giovani e anziani, dobbiamo essere umili, dobbiamo rivestirci di umiltà, dobbiamo essere dei veri servi di Dio, non dobbiamo lasciare un grano marcio dentro il nostro cuore, no, tutto ho fatto, ma quel lato lì c'è. Voi sapete che un latte marcio, se rimane, prima o poi rovina gli altri, lo sappiamo. Allora, o lo togli o non lo togli. Quel piccolo che tu hai lasciato, era bene che non toglievi anche gli altri, perché è la stessa cosa. Io ho tolto tutto, ma quel lato scuro non la tolgo. Se tu non la toglievi gli altri che erano già rovinati, potevano stare lì, e ormai erano rovinati in partenza. Ma se tu ti sei sforzato e l'hai tirato via, tira via anche l'ultimo. Dio lo chiede a noi. Non dobbiamo irritarci. Possiamo sbagliare. Tu non puoi venire a fare il giudice della lingua e dei denti. Così è la Chiesa. Non puoi venire a fare il giudice della lingua e questo qua ma lingua. Dimmi la tua ragione. Denti, ma come mai? No, qua abitano insieme, si amano, vanno avanti, uno fa il servizio dell'altro. In Chiesa, anche se c'è questo, dobbiamo amarci. Dobbiamo veramente aggiustare per andare insieme, dobbiamo accompagnarci. La Chiesa di Benigono è una Chiesa di amore e noi Dio lo serviremo in spirito e verità. Se tu entri qua con i tuoi bagagli, Dio te lo scaricherà. Sì, altrimenti cosa facciamo fuori? Cosa andiamo a fare fuori? A cercare di dire agli altri, ascoltate quello che dico, ma non fate quello che faccio. La nostra Chiesa non esiste. La nostra Chiesa, fai quello che faccio, fai quello che dico. Gesù Cristo ci ha dato l'esempio. Non è detto, fratelli, fate quello che vi sto dicendo. Ha detto di fare quello che lui sta dicendo, ma ha detto anche di fare quello che lui sta facendo. È facile far fare le cose giuste agli altri e tu non lo fai. Fratello, sono dove siamo? Non dobbiamo ingannarci. Dobbiamo vivere la vita di Cristo. Allora, giovani, andiamo al versetto 6. Umiliatevi sotto la potente mano di Dio. Questo qua entrambi. Affinché Egli vi innalzi
a suo tempo, sì, abbassiamoci, affinché Dio ci innalza a suo tempo, gettando su di Lui ogni vostra preoccupazione, ogni nostra preoccupazione. È importante. Guardate, fratelli e sorelle, stare insieme nell'amore di Dio non è da tutti, non è da tutti. Dobbiamo tenerci veramente privilegiati. Noi dobbiamo veramente, non so cosa dire, abbiamo vinto tutto. Non c'è nulla in questo mondo che noi possiamo avere che stare nell'amore di Dio e dimostrare veramente quell'amore. Amore si può dire, però lo devi veramente dimostrare. Non basta dire che io ti amo, tu sei importante per me. Tu stai ingannando te stesso. Quando qualcuno è importante per te, mica c'è bisogno di dire alla persona che ti vuole bene. Fate la domanda. Sì, ti vuole bene è un complimento, fa bene, amen. Ma andiamo nella radice. Se tu vuoi del bene a qualcuno, hai bisogno di una persona che ti vuole bene. La persona viene a dire, veramente grazie fratello. Oh, tu vieni a cuore. Si vede. Quando brilli, devi brillare, fratelli e sorelle. Non può essere che io brillo, non vede l'altro che brilla. Così dobbiamo essere a servire Dio, alleluia. Gloria a Dio, che gioia. Siate sobri, vegliate il vostro avversario. È sempre sottile, viene in modo sottile. Non possiamo veramente portare la parola senza mettere l'avversario. C'è in ogni angolo la parola di Dio. C'è in ogni nostre cose quotidiane. E lì c'è sempre. Quando stai ridendo, stai attento, se non riesci a muoverti la lingua, è nella gioia. Ma come mai? Te lo vedi, sei gioioso, stai ridendo, che gioia, dal momento, boom. E cosa succede? Si è piccato la testa, c'è qualcun altro che sta ridendo. Così impari. Ma se tu che imparerai, perché il tuo posto è nella cena, alleluia, e sei sconfitto nel nome di Gesù, i tuoi giorni non sono ancora arrivati. E poi non li conosci neanche quando sarà il tuo giorno. È questo. Dobbiamo vegliare. Il vostro avversario gira, il diavolo, la parola di Dio lo dice qua, va attorno come un leone, è sempre intorno, ve l'ho detto, che non c'è tregua per lui, perché è un lazzarone, non ha niente da fare, è un guastafeste, è sempre lì, fratelli e sorelle. Possiamo chiamarlo come vogliamo, è così, e lui è così. Ma abbiamo la parola di Dio, veramente che ci accompagna. Lui cerca di divorare, ma non divorerà nessuno. Tenterà tutto, ma nel nome di Gesù. L'abbiamo già sconfitto, ma lo schiacceremo ancora, fratelli e sorelle. Resistetegli. La parola di Dio dice di resistere. Vuol dire che la nostra vita è fatta di tutto un combattimento, che ho detto all'inizio, che quando si parla nelle chiese profetiche, io dico, nelle chiese profetiche, la nostra comunità, è una battaglia ogni volta. La battaglia, perché noi siamo in un campo di guerra, fratelli e sorelle, è in guerra. La preghiera oggi è stato comodo, veramente del diavolo non si è parlato. Ma che dici, ti aspetta alla porta? Sì, ma noi siamo armati, noi siamo zelanti, alleluia. Chiedi a Dio e te lo dà. L'avversario fuggirà da te. La parola di Dio dice qua, resistetegli. Resistere, noi dobbiamo resistere, perché lui c'è, vogliamo o non vogliamo, lui c'è. Lui vuole portare più anime a lui, ma non può nel nome di Gesù. Gloria a Dio, alleluia. Resistete stando fermi nella fede, sapendo che le medesime sofferenze affliggono i vostri fratelli sparsi per il mondo. Siamo attenti, ascoltiamo bene la parola di Dio. Stiamo andando verso la fine. Ora il Dio di ogni grazia che vi ha chiamati alla sua gloria eterna in Cristo, dopo che avrete sofferto a breve tempo, vi perfezionerà Egli stesso, vi renderà fermi, vi fortificherà stabilmente. A Lui sia la potenza dei secoli
dei secoli. Fin qui la parola del Signore. Vorrei chiedervi di alzarvi in piedi. Veramente passiamo qualche minuto veramente a ringraziarlo, veramente a adorarlo, alleluia. Dio è degno, alleluia. Gloria a Dio. Benedetto tu sei, Signore. Santo tu sei. Glorioso tu sei, alleluia. Noi ti amiamo, Signore. Grazie per la tua parola, grazie per questa esortazione, grazie veramente per questo incoraggiamento ai nostri anziani e a noi giovani, alleluia. Il giovane ha bisogno di educazione spirituale, il giovane talmente che ha l'energia, alleluia. Lui stesso può portarsi in perdizione, alleluia. Lui stesso, alleluia. Il giovane che ha la forza del bufalo, alleluia. Il giovane può esercitare, svolgere qualsiasi impegno nella Chiesa. Il giovane può fare di più, ma dobbiamo dare la conoscenza ai giovani. I nostri anziani devono avere la saggezza veramente di dare educazione spirituale ai giovani. Il giovane è la Chiesa di domani, ma tutto dipende da noi, guide di oggi, le guide di oggi, gli anziani di oggi, di lasciare un'eredità, fratelli e sorelle, ai nostri giovani. Il giovane veramente può fare tanto, alleluia. Fratelli e sorelle, ringraziamo Dio oggi per la sua parola, alleluia. Ringraziamo Dio. Noi sappiamo bene che la vecchiaia rappresenta il riposo. La vecchiaia rappresenta il riposo, ma nel campo di Dio non c'è pensionato, alleluia. Gloria a Dio, alleluia. Gloria a Dio. Oh, stamattina Dio vuole parlare a ognuno di noi. Dio vuole parlare alla sua Chiesa. Dio vuole incoraggiarci, incoraggiare gli anziani, incoraggiare i giovani a fare di più, alleluia. Oh, a passare più tempo, alleluia, a cercare la sua pace, alleluia. Oh, giovani, voi avete la forza, siete giovani, alleluia. Ascoltate gli anziani, gloria a Dio. Con umiltà vi insegneranno come camminare rettamente, come fare, alleluia, come operare, alleluia, come venire al servizio del Signore, alleluia. Gloria a Dio, gloria a Gesù, gloria a Gesù. Grazie. Santo sei, alleluia. Benedetto tu sei. Signore, nessuno è pari a te. Nessuno è pari a te, alleluia. Continuiamo a ringraziarlo, alleluia. Ringraziamo il nostro Dio. Dio è qua. Gesù è qua, alleluia. Egli non è morto. Gesù non è morto. Gesù vive. Gesù vive. Gesù vive. Gesù vive, alleluia. Gloria a Gesù. Santo sei. Grazie Spirito Santo. Sei tu che ti convinci a ogni cosa. Sei tu che sei con noi. Sei tu che ci rendi capace, Spirito Santo. Vieni a prendere il controllo di ogni cosa che noi facciamo, alleluia. Gloria, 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 gloria a Dio, alleluia. Grazie. Grazie, Signore. Ringraziamolo. Ringraziamo Dio, alleluia. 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 Vogliamo fare di più. Vogliamo fare di più. Vogliamo fare di più. Gesù, benedici dobbiamo di mente, Gesù, usati potentemente ancora di Lui, Gesù, affinché possa guidare, Gesù, affinché possa parlare per mezzo tuo, Gesù. Benedici grandemente ognuno di noi, Gesù. Benedici gli anziani tuoi, Gesù, e tu una saggezza, Gesù, affinché possano amministrare, Gesù, i giovani, Gesù, i bambini, Gesù. Benedici dal più grande al più piccolo, Gesù. E usati potentemente, Gesù, come degli strumenti, Gesù. Sei tu che scegli, Gesù. Hai detto che tu sei scelto già prima che fossimo nel grembo della madre, Gesù. Ti prego, Gesù, che sia tu a scegliere le guide, Gesù, di oggi e di domani, Gesù. Gli servi tuoi di oggi e di domani, Gesù. Grazie per le forze che tu ci hai dato, Gesù. Ti prego, rinnova ancora le nuove forze, Gesù. Chi è stanco, ti prego, dona nuove forze, Gesù. Chi ha praticato, Gesù, ti prego, togli la stanchezza, Gesù, affinché possiamo fare
sempre di più per te. Ti ringraziamo per la tua parola, Gesù. Benedici grandemente ognuno di noi. Benedici i fratelli e le sorelle che stanno guardando la diretta, Gesù. Benedici grandemente la tua serva, Gesù. Ridona forza e vigore, Gesù, affinché possa venire in mezzo a noi la tua presenza, Gesù, così che possa raccontarci tutto ciò che tu hai fatto per lei e per l'opera tua, Gesù. Benedici grandemente tutta la sua famiglia, Gesù. Benedici l'opera di Venegono superiore e inferiore e l'opera universale, Gesù. Ti diciamo grazie, Gesù. Ti benediciamo con tutto il nostro cuore. Nel nome di Cristo Gesù, il benedetto eterno. Amen. Amen. Gloria a te. Continuiamo a ringraziare il Signore, ringraziare preghiere, alleluia. Gloria a te, Vogliamo Signore. ringraziare perché ringraziamo, Signore, per tua presenza qui, Signore. Ti ringraziamo, Signore, perché sei meraviglioso, Signore. Ti ringraziamo per tua parola, Signore. Ti ringraziamo perché tu dà pace, Signore, in questo mondo. Oh, Signore, ultimo tempo, Signore. E noi vogliamo ringraziare che abbiamo te. Abbiamo Re del Re, abbiamo nostro Padre che salva, che guarisce, che libera, Signore, da tutto male. Signore, ti ringraziamo, ti lodiamo il tuo nome, Signore. Ti ringraziamo per questa Chiesa, Signore. E vogliamo pregare, Signore, benedicila, Signore, tutti i tuoi figli, Signore. Dai di più forza andare avanti. Oh, dai di più tua fede, Signore, tuo amore, Signore, perché senza amore non c'è salvezza, Signore. Vogliamo di più tuo amore, vogliamo di più sentire te, Signore. Vogliamo di più lodare il tuo nome, Signore, perché sei degno e meraviglioso, Signore. Oh, alleluia. Alleluia, benedici la nostra profetessa, Signore, benedicila, Signore, dai di più forza, Signore, dai sentire tua parola, sentire te, Signore, che lei può parlare, perché tu puoi parlare da lei a lei, può raccontare tanti grandi cose che tu puoi fare in questa Chiesa, Signore, tua Chiesa, Signore, e noi crediamo che tu farai tante cose. Guarisci, libera, Signore, e sempre salva, perché tu sei venuto per salvare, Signore. E noi preghiamo, Signore, e proclamiamo questa Chiesa piena di tuoi figli, Signore. Proclamiamo, Signore, perché vediamo che tu farai. Crediamo in tua parola, Signore, e ti proclamiamo, Signore, proclamiamo salvezza, proclamiamo guarigione, proclamiamo tante liberazioni da tutto il male, Signore, in nome di Gesù, Signore. Grazie, Signore, grazie perché sei meraviglioso. E noi vogliamo ancora lodare il tuo nome, ringraziare, avere tua pace, Signore, sempre andare avanti con te. Oh, grazie, Signore. Sei meraviglioso e grande nostro Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Alleluia. Gloria a te. Gloria a te, Signore. Gloria a te, Signore. Alleluia. Gloria a te, alleluia. Alleluia. Ringraziamo il Signore, alleluia. Ringraziamolo. Ringraziamolo, alleluia. Dio che ha parlato in questa mattinata, alleluia. Egli ha confermato ancora stamattina che Egli ti ama, alleluia. Egli ti ha maestrato stamattina come camminare, alleluia. Alleluia, gloria a Gesù. Gloria a Gesù. Gloria a Gesù, alleluia. Chiamiamo, Spirito Santo, vieni tu a convincere, alleluia. Vieni tu a liberare, alleluia. Vieni tu, Signore, alleluia. Oh, a toccare le famiglie, alleluia. Vieni a liberare, alleluia. Oh, le vite incatenate, vieni a spezzare le catene. Oh, vieni a ristorare, Spirito Santo, alleluia. Ristora le nostre vite. Ristora le nostre vite, alleluia. Riempici di te. Dacci forza, fortificaci, alleluia. Oh, siamo qua alla tua presenza per dirti grazie. Grazie, alleluia. Gloria a te.
Gloria a te. Alleluia. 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 Grazie Signore. Grazie Signore. Grazie Signore. Alleluia. Gloria, gloria a te. Gloria a te Gesù. Gloria a te Gesù. Alleluia. Gloria a te. Signore, ti vogliamo ringraziare alla fine di questo culto, come stamattina, Signore, tu ci hai dato l'incoraggiamento, alleluia. Tu ci hai insegnato come dobbiamo camminare, cosa dobbiamo fare, alleluia. Oh, anche per portare i nostri giovani a te. Signore, ti diciamo grazie, perché tu sei un Dio d'amore, un Dio di misericordia. Grazie di tutto ciò che ci hai donato stamattina. Ti chiediamo di benedire le nostre vite, benedire coloro che non sono qua presenti. Signore, tu vuoi mettere davanti, Signore, coloro che ci seguono in diretta, Signore. Io non so, Signore, la loro situazione, Signore, ma ti prego nel nome di Gesù, raggiungili e benedici le loro vite. Liberali dalle catene, Signore, di Satana. Liberali, riempili del tuo Santo Spirito, alleluia. Tu hai detto nella tua parola, pregate gli uni per gli altri. E stamattina li presentiamo davanti a te, davanti al tuo trono, Signore. Opera potentemente e riempili di te. Oh Signore, noi che siamo qua presenti individualmente, Signore, oh, stendi la sua mano sulla nostra vita, Signore. Sai i nostri bisogni, il nostro cammino, Signore. Ma vogliamo dirti insieme la cosa più importante sei tu, Signore. Benedici il nostro cammino. Rimani con noi. Grazie, Signore, di averci riportato, Signore, la nostra guida, la profetessa Fatima in mezzo a noi, alleluia. Ti prego, Signore, dalla forza, Signore, ristabiliscila, Signore, affinché, Signore, insieme noi possiamo continuare a innalzare il tuo nome e a glorificarti. Benedici il resto di questa giornata. Benedici i culti, Signore, che sono stati fatti stamattina, quelli che saranno nel pomeriggio, Signore. La tua Chiesa universale, il mondo intero, l'Italia, il nostro Paese. Oh, Signore, mettiamo anche davanti, Signore. Vengono inferiore, vengono superiori, Pradati, Castiglioni, Lucati Varzino, Lunate Cepino, alleluia. Ti mettiamo davanti Vedano Lona, Castiglione Lona, tutti i paesi intorno, Signore. Oh, Signore, anche questa provincia lo mettiamo davanti a te. Mettiamo tutte le autorità davanti a te, Signore. Benedici, Signore, e rimani con noi. Ed ora la grazia di Dio, del suo Figlio e dello Spirito Santo sia con ciascuno di noi, con tutto il suo popolo intero, con tutte le chiese, con tutti gli unti di Dio, alleluia, da ora e per sempre. Amen. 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 Questo martedì, come abbiamo detto all'inizio, la nostra guida è tornata dal monte, quindi questo martedì ci sarà ancora la preghiera, ma penso che dopo la settimana prossima, l'altra settimana che viene, sicuramente quando entrerà, lei stessa ci dirà come i programmi andranno avanti, ma penso che ci sarà lo studio perché abbiamo bisogno veramente di approfondire nella parola di Dio per capire che noi siamo al sicuro, non dobbiamo avere paura, anche se il mondo vacilla, dobbiamo stare al sicuro, anche se le montagne cadono, anche se ci sono delle frane, fratelli e sorelle. Siate come noi, qua noi siamo salvi e io so che anche voi lo siete. Veramente martedì alle 20:30 ci sarà la preghiera, il culto, ogni cosa lo facciamo insieme perché siamo il corpo di Gesù. Che Dio possa raggiungervi e benedirvi e liberarvi da ogni catena e da ogni tentazione di Satana. Dio ci benedica insieme. Amen.